ciao a tutti e ben molto sempline è rimasto che avevo cacciato una cusciala da ora e mi ricordate il tuono a metterli senza il ghiaccio a metterli senza il fuoco a metterli efficaci delle bombe all'età nel successo delle loro combinazioni a metterli senza l'acqua spesso c'è il tempo per l'accesso alla filare bene mi è venuto in mente un'altra cosa importante da prendere che è imperdibile siamo ragazzi e se senza c'è una missione senza riflessia se c'era tornato l'ambio se ho salvato d'un dorma e guarda cacciare la nuova sottospecie il ratlos argentato nella torre suprema camon let's go questa è una specie di ratlos e ratia sono sempre nella torre bene ho un altro lancio lontano di scorta perfetto ok vediamo le azioni non sono non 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 eccolo c'è la trossi tanto soltanto potenziato caro bello ah ah che è molto l'ordine tanto tanto tam sananana ma che male assistere tantananza tantananza tantanmen Nacca te Ena cacca pang ah giù che botte ragazzi a sotto la potessi volito la sprega la schiena tanta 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 ma non sono qua da qua bravo che c'è to e sti cazzi aiuto eh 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 un po' tutta un cazzate ma è avuta Oh capa, il problema è che devo sentire male l'arma. Oh capa. Donna. Botte d'orbi. Tu cazzo sei esistente a giocare. Stronza. E date una calmata da. Ok. Che figata, posso salire fin qua? Bang! Però mi ha tirato però. Aiuto. Porca zozza. Bestia. Non piegata. L'altro cazzo. Iого. Hehehe. Estang. Graah. Estang. aia siamo l'anno degli scopi di produrata lo si dice basta che per farlo non sa e porca troia mannaggia morta lo aiuto non è passata in casa non arrivato a te li decami madonna morta mamma mia potrà farmi fuori volendo come ti permette di attaccare il mio feline non si attacca il mio feline stronzo oh arrivo mia ogni volta riesco a cavalcarti no oh porco di malenfinia che cazzo che pezzo di merda che sei un bastardo un bastardo cronico mi ha rotto il cazzo ma che insetto no c'è sto cazzo BAM! BAM! aiuto no c'è la paga ah che figata portato indietro senza volerlo aia grande insetto che botta l'orbi non ce l'è fatta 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 sono tornati svegli pimpanti va bene non ce l'ho stanno nella moto aia ma la franculo cazzo un prodotto sulla colonna che mi serviva bastarda anche insetto che cazzo che culo insetto dove cazzo sei non ce l'è fatta non ce l'è fatta Noi che insetto su! Ahhhh! aia eh adesso mi attacca no cazzo la copa è morta però ancora stronza si dai non sbaglio o sta piovendo? no anche se c'era molto minacciosa e pareva no no ok aiuto no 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 che dolore immagino il problema è che potrò fare quello che dico io adesso io da me? guardate come si è scagliato su di me nel giro di pochi secondi ok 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 ci siamo ecco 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 perché il chissetto lo tornava da me perchè sta bene lo giusto ecco un po' ecco non ci sono ecco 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 Ma che stronzo che sei Lascia stare il mio pelino stronzo PAM PAM Così impari stronzo PAM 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 Vabbè adesso ho grazie Pazzo di merda PAM Eh vai affanculo Vai che insetto Grazie Aaaaaaah Che culo Basta Nero direzione P minelli Ma che sai grazie vedere e curata non sa di qua se ne ha potuto l'energia aiuto a potenza milano volevo dire aiuto strunzo che sei altro e vai monacht che strunzo che sei che insetto aia grazie grazie aiuto strunzo non riesco non riesco a prima che si sta qua mi attacca prepara la strunza ma è buona io furbo mi devo attaccare vieni da fare a la merda cosa così che c**o l'arma adesso stanno tendendo due secondi bene a noi era la prossima no drunca che c**o di corazza hai nella testa stronza che non riesco a spaccarlo oh yeah non ci credo è già morto spiegarsi neanche 5 minuti ho fatto fuori alla faccia ah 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 tanta roba eh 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 ottimo ragazzi veramente tanta roba ah la la non c'è niente da prendere ci sta eh eh andata da dio very good very good very fantastic e anche rato sagentato e natale allora scaglia più sacca inferno coda sacca inferno sacca inferno incommio g incommio g artiglio di verno mi serve spero mi si lucore ok carapace carapace ok vabbè è una nuova sottospecie ora puoi scambiare nuovi materiali ad un imporio very good meglio così e ottimo very very ottimo ma già c'ha detto è proprio vero bene ragazzi questo è il playfish qui e ci vediamo al prossimo ciao a tutti ciao